Sali, poi sali, e poi sali, solo montagne di sali, e sali di ogni parata, quanto spaghetti, unisce la gente intorno, che nasce lontano, di Giappanemia, sali, poi sali, e poi sali, di picciole, un pizzico solo, e invece di sali, guarda, ma non si è bruciato, lo sali, e mi hanno serrato, lo sali, e puro sudore di sale, e pensare comare, potesse, un dare me sale, ma pisci, magari salato, ma invece ne mi ha se scontato, e gli arresto, c'è lo soli, e lo soffi, su un anno, montagne di nive, su un anno, e poi uscirò, mi sbaglia, a nive, la faccia, e il mare capo, sudore di nive, cascine, cascine, arriva a cazzotta, e poi sali, sali, solo montagne di sale, che pieta scipita, che pieta scipita, che pieta scipita, che pieta scipita, brava, hai capito tutto?